No, no, fino alla vittoria! Dai che ci butti giù, dai! Marta, margati bene! Dai, bastardi! Dai, dai! Bastardo! Bastardo! Bastardi! Bastardi sulla gente li tirate! Bastardi! Bastardo! Bastardi! C'è i guanti? Tirate via! Buttate via! Chi ha i guanti? Dai! Diventiamoci qua! Torco io senza manco tirarglina più! Dai, dai! C'è i guanti! Dai, cazzo! Dai, cazzo! Mi dà forte la massivia! Che paura non le ha! Bastardi! Oh, chiudono! Che cazzo è? Questa è la parlamentazione! Bravo! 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 Dai, dai! Mi chiede Torpezzo indietro! Ehi, dai! Porco Dio! Porco Dio! Eh, dai! Dio! Avanti! Venite avanti! Porco Dio! Dai! Non ho fatto la piedra! Dai, unicolo! Dai, unicolo! Ehi, unicolo! Dai, dai! Non visticciamo tutti voi. Ma la nostra terra, le mani dalla nostra terra. Muori le truppe di occupazione. Muori le truppe di occupazione. La polizia che fa la polizia. Viva la storia, muori le truppe di occupazione. Viva la storia, muori le truppe di occupazione. E' una chiara tirata a uno di noi. Ma che cosa? Che cosa? Che cosa? Ecco io che stiga. Se non facciamo io le truppe di occupazione. Caramadonna. Grazie. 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 Grazie.